Franca Masu. Nada mi chieso, Deus o escuro, Deus o salute, Deus o lampo e fogo, pedra in su montone, sono de parola, desizo de carinho, Deus o su misterio, quadro in sas entrañas, chieso, nada mi chieso, Deus o sa guerra, Deus o sa pace, so servone e fuego, so disamistade, Deus o sos ojos con todos os que inspira, so su todo momento, Deus o soledade. Razas ameros estudados en coro, chieso, nada mi chieso, Deus o su velo, Deus o sa terra, so montone pedra, desesperada norra, erva de su salto, trigo de piscina, o la nieve su mar, so che mia pizzina. Esa luce, esa die, tu es amento de esa vida que fue, chieso, nada mi chieso, nada mi chieso, Deus o sa guerra, Deus o sa pace, servone fuego, desamistade. Franca Masu, stiamo vicini. Tu sei una bella persona, veramente. Noi ci siamo conosciuti poco, però c'è stato un feeling immediato. Franca è una persona che in 4 lavori discografici finora realizzati è riuscita a esaudire un po' tutto quello che voleva esprimere finora, con la sua grande curiosità. Tu mi hai detto, io amo esprimere la mia identità in maniera semplice, mi guardo intorno e ciò che mi incuriosisce ascolto, racconto, canto. In fondo è un po' questo il percorso. Tra l'altro mamma di Orune, esatto. Papà di Olbia, tu sei nata e vivi ad Alghero e quindi tutto questo ti permette poi di guardare ai tanti colori dell'universo musicale anche della nostra terra e non solo. Esatto, credo che sia anche una gioia, una fortuna poter vivere così appieno questa ricchezza, questa dualità, no? Che la sorte, che il destino bellissimo mi ha regalato. Intanto nascere in questa terra e poi appunto con...
Esatto. Esatto, di questo sono sempre orgogliosa, è un pensiero e un credo che io tengo presente sempre nella mia vita, nel mio percorso di donna, di artista, per cui, come dicevi tu, guardarsi intorno e vivere questa identità con leggerezza però, con leggerezza, con uno spirito profondo ma nello stesso tempo appunto leggero, sapendo che parti da una base che ti dà tantissimo per la sua storia, per la sua profondità e poi tu la rielabori nel tuo percorso di ricerca e porti lontano dal mare tutto quello che questa terra ti ha insegnato. Io ho un'immagine di Marisa Sagné, ho avuto il piacere di incontrarla una sera nella sua casa di Cagliari, c'era tanta luce. Questa luce bellissima che le dava una bellezza ulteriore, questa grazia, questo fascino. Anche tu l'hai incrociata appena e poi avete parlato molto anche attraverso altri canali. Tu che immagine hai? Io quella della luce. E tu? Guarda, hai trovato davvero un aggettivo e una idea che le sta addosso benissimo. Io la incontrai casualmente ad Alghero nel negozio dei dischi dove anche sua sorella appunto lavorava. E mi appare questa donna così alta, io non avevo mai pensato, no? Fosse così veramente luminosa, di grande classe, con un affetto immediato nonostante non ci conoscessimo, ma mi aveva tanto aiutato per poter realizzare il brano di Sergio Endrigo in catalano, quindi mi aveva veramente messo in contatto con lui, mi ha amato molto per quel poco che ci siamo conosciute e io credo che questa canzone che ho avuto l'onore di poter cantare contiene una saggezza profonda, contiene tutto quello che lei ha voluto esprimere e che poi fa parte del nostro vivere, perché chi non sta cercando davvero se stesso ogni giorno, chi non chiede sempre a se stesso chi sono,